Domino sue vite, sapevi che non ti apparteneva quest'arida pianta piccola e secca, ma tu l'hai innaffiata giorno per giorno e l'hai preservata dal triste contorno. Domino sue vite, sapevi quanto era difficile far nascere frutti in questo contesto, dove ogni tuo simile cerca un pretesto per non chimentarsi nell'arduo possibile. Domino sue vite, e sapevi anche di quelle stagioni che sono cattive e lasciano il segno, ma sempre il silenzio e il nuovo impegno hai dato risveglio alle vecchie illusioni. Domino sue vite, sapevi che madre natura a ogni pianta regala la linfa vitale richiesta per farla partecipe all'ambigua festa di un'antica fiaba che più non incanta. Domino sue vite, padrone e signore di questa vita, che hai avuto in dono ma non ti appartiene, finché non sarà del tutto finita. Quello che doni sarà tu per sempre, quello che ti attieni lo perderai per sempre. Assunto alla base della mistica del spirito. Grazie.